dobbiamo goderci al massimo questa avventura con tutte le sue canzoni e tutto quindi facciamo modo di goderci al massimo questa avventura con tanto risuoni realistici e d'altro volume ok noi insieme al nostro supereroe il ciospo ma sarebbe un bel ragazzo salvaremo questo land risolato dalla distruzione mollo arancione meccanico del destro centro avanti e mettiamolo l'adevo che mi piace la cosa si crede visto che sono un fanboy del cazzo non mi sono uscito un nuovo capitolo GTA 6 eh... backflag volevo dire bruttissima nooo oh cazzo oh e non muoio mi sa oh che culo oh morga droia ok mi sa che questo qua bisogna evitarla oh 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 mori mori oh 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 primo testativa ragazzi hi can't miss hi can't miss hi can't miss hi can't miss i can't miss hi can't miss hi oh oh questa è la versione Grazie a tutti Grazie a tutti Che cazzo